Entra Nigriculus, partiti. Press to play, Nigriculus dall'esterno tendono ad assumere l'iniziativa, poi Hello Heart, Ceres Park e Nalini Malani. Cavalli che vanno ad affrontare la piegata di sinistra con Nigriculus che ha mezza lunghezza di vantaggio nei confronti di Press to play che si mantiene lungo la corda. Poi Ceres Park, quindi Hello Heart e Nalini Malani. Nigriculus sfila via, assume l'iniziativa, ha una lunghezza e mezza Press to play, terzo e Ceres Park, poi in quarta posizione con la giubba gialla Hello Heart, chiude il quintetto Nalini Malani. Cavalli lungo la addirittura apposta, buona landatura imposta da Nigriculus. In seconda posizione si mantiene Press to play, terzo e Hello Heart, quarto Ceres Park e richiesto, poi Nalini Malani a contatto. Cavalli che ora vanno ad affrontare la piegata finale, non cambia lo schema con in vantaggio sempre Nigriculus nei confronti di Press to play e Hello Heart. Quindi Ceres Park e Nalini Malani si va a completare la piegata con Nigriculus che guadagna margine nei confronti di Press to play e Hello Heart. Poi Ceres Park e Nalini Malani, quando i cavalli entrano addirittura ad arrivo con Nigriculus a centropista in buon vantaggio. Quindi Press to play che prova a prendere contatto con il leader. Quindi a seguire Hello Heart, Nigriculus ha preso il tempo a tutti, Nigriculus ha quattro lunghezze e tonne di vantaggio nei confronti di Press to play. Nigriculus torna al successo con in sella Giuseppe Cannarella per i colori del signorietta, il training del signor Cavarra. Nigriculus ha ragione di Press to play e Hello Heart. Nigriculus 7.40 la quota per i colori del signor Jetta. Nigriculus riparte a 200 dal traguardo. Dopo aver graduato a piacimento Giuseppe Cannarella accelera a 200 dal palo e vince nettamente questo handicap sui 1800 metri in sabbia. Poi al secondo posto, Press to play, numero 3, quarto, terzo Hello Heart, numero 6, 536 per i numeri, 536 per i numeri di questa... Prima di Siracusa attendiamo l'ordine d'arrivo ufficiale, linea che torna alla regia su queste immagini. Grazie a tutti. Grazie a tutti